400 bancari a rischio nella Marca, la crisi colpisce anche le banche e i banchieri annunciano nuovi tagli, ma i dipendenti non ci stanno ed oggi hanno incrociato le braccia per tutta la giornata, elevata l'adesione allo sciopero, circa il 70%, sportelli chiusi e bancari in piazza a Vicenza durante il sit-in regionale e a Treviso. Oggi abbiamo scioperato massicciamente per difendere il nostro contratto nazionale, il nostro fondo di solidarietà, che è l'unico ammortizzatore sociale che i bancari in questo momento hanno, e perché le banche e i banchieri, invece di cacciare i lavoratori dalle aziende, tornino a fare il loro dovere, cioè essere più vicini ai cittadini e alle imprese. I bancari sono senza tutele e gli esuberi non possono più essere gestiti con il fondo di solidarietà. 48.000 i dipendenti lasciati a casa dal 2000 e altri 20.000 i colletti bianchi a rischio nei prossimi anni. Adesso siamo esattamente come tutti gli altri lavoratori, cioè con un posto che è a rischio. La crisi l'onda lunga della crisi è arrivata anche nella nostra categoria. I bancari chiedono di riaprire il tavolo e di discutere sugli strumenti concordati per affrontare la crisi e il sindacato promette già un calendario con più giornate di astensione dal lavoro se l'ABI non sospenderà la disdetta del contratto nazionale di categoria. Se non vi saranno risposte così come noi ce le attendiamo, ci auguriamo di no, è chiaro che il conflitto andrà avanti. Vi sono dei momenti in cui si concerta, questo è il momento del conflitto se ABI non recede da queste posizioni.